Vigolo del Gallo Vigolo del Gallo Signora, buonasera Che stai facendo? Devo dare la vita? Sì Eh, da parecchia, io sono stato qua una volta Ma era parecchia che non veniva Che voglio citare? Sono un amicetto Chi è? La gatto bianco qua Gattino bianco? La gattina Sì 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 è buon gosso, che lo sai? e io mi spiego il pollo fruggetto mi spiego il pollo fruggetto e io mi spiego il pollo fruggetto casinale, potete stare? buonasera ciao via ciao Vigole Gallo lo reporter no io qua sono stato qualche volta la parecchia ormai è bello sto Vigoletto è bello questo no se vuoi perchè non ti devo riprendere? se vuoi io si io chiedo sempre qualcuno dice no ma non mi riprendere e che tenete paura grazie a te tre prego tutto apposto si si grazie grazie voi state qua? si che bello come è? Vigolo del Gallo Vigolo del Gallo secondo Gallo secondo si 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 invece la sotto è Vigolo del Gallo 1 all'inizio e poi la coppa a posta va tutto bene vabbè mi conosci a me? no se porti il cano secco non scordo più e tu dove sei? io sto qua adesso io sto a Roma ah ora sto qua ah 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 sei qua devi provare a mettere qua si ora ti dico qui si senti grazie